Preghiera di guarigione. Gesù, ti presento tutte le tristezze, le angosce, gli affanni, il senso di solitudine, di isolamento, di fallimento, tutti gli stati di depressione, disperazione, sfiducia, abbattimento, avvilimento, in cui tanto spesso mi trovo. Con le mie forze non riesco ad uscire da questi stati d'animo, di tristezze e depressioni. Intervieni tu, come sei apparso ai due discepoli di Emmaus lungo la strada ed hai rimesso la speranza nei loro cuori e sorriso sui loro volti. Così vieni accanto a me. Liberami da questi stati d'animo. Riempi il vuoto del mio cuore e della mia vita. Fammi emergere da ogni tristezza e abbattimento. Infondi in me lo Spirito Santo, spirito di conforto e di gioia, di speranza e di forza. Cuore di Gesù, confido e spero in te. Signore Gesù, ti adoro e ti ringrazio per la fede che mi hai dato nel battesimo. Tu sei il Figlio di Dio fatto uomo. Tu sei il Messia Salvatore. In questo momento voglio dirti come Pietro: non c'è sotto il cielo altro nome dato agli uomini nel quale possiamo essere salvati. Ti accetto, Signore Gesù, nel mio cuore e nella mia vita. Voglio che tu ne sia l'assoluto Signore. Perdona i miei peccati, come hai perdonato i peccati del paralitico del Vangelo. Purificami con il tuo sangue divino. Io metto ai tuoi piedi la mia sofferenza e la mia malattia. Guariscimi, Signore, per il potere delle tue piaghe gloriose, per la tua croce e per il tuo preziosissimo sangue. Tu sei il buon pastore, io sono una delle pecore del tuo ovile. Abbi compassione di me. Tu sei il Gesù che ha detto: chiedete e vi sarà dato. Signore, il popolo della Galilea veniva a deporre i propri malati ai tuoi piedi e tu li guarivi. Tu sei sempre lo stesso, tu hai sempre la stessa potenza. Io credo che tu puoi guarirmi, perché hai la medesima compassione che aveva per i malati che incontravi, perché tu sei la resurrezione e la vita. Grazie, Gesù, per quanto farai. Io accetto il tuo piano d'amore per me. Credo che mi manifesterai la tua gloria. Prima ancora di conoscere come interverrai, ti ringrazio e ti lodo. Amen. La voce è di Gianmarco De Vincentis.